Morro, mettiti in posa. Ciao. Che bello che sei. Ciao, patato. Che bello. Che bello, che merata. Allora, tutto il morro a forma di cuore. Guarda. Ma quanto sei bello. Hai fatto pregare il biscotto? Sì. Te lo sei fatto pregare? Pezzettino? Non te lo farei pregare. Altro pezzettino per la stampa, per la televisione. Eh, ma qui c'è bolla. È bolla. Sì. Sì. Sì.